popolazioni colpite. E organizzammo per esempio 10 concerti di giovani musicisti italiani ed austriaci, un'asta di opere d'arte di artisti italiani che donarono le loro opere e tutta una serie di altri eventi. Tra l'altro, il Parlamento austriaco fu in assoluto il primo che raccolse fondi per l'Aquila. E io, siccome non venivano più i turisti in Abruzzo, perché pensavano che tutto l'Abruzzo fosse stato colpito dal terremoto, allora presi alcuni studenti dell'Accademia di Fotografia di Vienna, con l'aiuto della Fiat Auto Austria, noleggiammo due macchine e mandai 10 studenti con i loro insegnanti a fotografare l'Aquila, ma non solo l'Aquila, tutto l'Abruzzo, per dimostrare che l'Abruzzo non era stato tutto colpito, che bisognava sì aiutare l'Aquila, ma si poteva aiutare l'Abruzzo venendo in vacanza in Abruzzo. E poi organizzammo una grande mostra con queste opere, con queste foto, che andarono vendute all'asta e anche questo contribuimmo a Onna, per esempio, al comune di Onna. E io in quell'occasione per dire, guardate che insomma esiste anche un altro Abruzzo, l'Abruzzo bellissimo, eccetera, esiste sì anche l'Aquila, scrissi una poesia che fece un po' il giro. Se ce l'ho, forse me ne sono dimenticato. Se mi legge un attimo, vedo un po' se. Non vorrei avere. Ah no, ce l'ho. Voi mi scuserete, ma insomma. Abruzzo. Scendi dalle montagne alte, con le rocce a strapiombo che mutano colore, sfinge di natura che invoca la pace, e i pascoli d'altura lentamente scendono al piano, inseguendo le mulattiere dei sogni, con l'automobile ingombra di cimeli, d'altri viaggi e d'altre terre, e non ricolma il cesto lo svario di memoria. Ti accompagnano foreste con fragorose chiome di porpora e d'oro, e abetaie, faggi secolari e castagneti in fiore, fiumi e torrenti che dai monti si incamminano a valle con un vivace chiacchiericcio, e prati in festa e nucoli di colori sulle scoscese colline come dive lente si muovono tra i dirupi, i consueti armenti e campi di girasoli nella distesa pianura e gialle ginestre sui ciglioni, altipiani e valloni, sui parapetti dei monti, sugli asprigni paesaggi che inorgogliscono, ancora abitati dai nostri animali, ecco il lupo sornione, ecco il cervo dalle corna ramate, ecco il camoscio, ecco il capriolo, ecco l'orso, ecco il cinghiale, ahimè tanti ora, ecco la volpe, ecco la lepre, sempre in fuga, che un poco t'assomiglia. Ecco il nitrito dei cavalli al pascolo, ecco altri armenti che vanno lenti con pastori che non riconosci. Ora lo scenario a poco muta, in oliveti imbiancati e acacie piangenti, e macchie di mandorleti e di pescheti in festa e di vigneti, laddove le strade lentamente vanno verso il mare, di vele ricco ed un velato azzurro in un argomentare e divagare di boschi fitti ed alberi radi, in qualche parte dal fuoco feriti e di dromedari di nuvole in cielo. Ecco i tuoi fiumi e i tuoi laghi, ecco gli uccelli vaghi, l'occhio cotto e il prispolone, la ballerina bianca, lo scricciolo che tanto amavi da bambino, e la cinciarella, piccola e bella, l'upupa, che il tuo amato poeta
non t'ha mai fatto amare. Ora col gracchio altri profumi e inconfondibili odori e afrori di chiuse cantine e di misteriosi anfratti. Ecco, dopo tanto peregrinare, inatteso ed austero, il guerriero che dentro ci rugge, ecco la bella e misteriosa dama che inorgoglisce di desiderio, ecco il vate, amato, odiato, invidiato, ecco il trasandato pittore dei rossi papaveri ed altri colori, ecco il grande pensatore partenopeo, ecco il musico che fece bella la corona d'Albione, ecco il narratore dell'amara fontana, ecco il cantore dell'altra campana. Ecco infine la tua casa, bianca, piccola, solitaria, nascosta tra querceti secolari, ricolma di piccole memorie e tutt'intorno fiori di rosolaccio, specchio di Venere e Timo, veccia, fiordaliso e genziana. Ci cerchi e speronella, la vita si disegna e si ridesta nell'illusione ancora viva d'un improbabile ritorno. Le notizie dell'ultima ora, dal grande schermo, portano agli occhi e al cuore un mare di desolazione, cumuli di macerie di un Abruzzo ferito. Nel dolore la rigenerazione, la forza per nuovamente principiare in questa nostra antica terra che possiamo solo amare. Scusate, era troppo lunga, ma insomma...